e faccio un tiro bello no grazie di t'energia uso la mia uso la mia viola mai vede l'altra volta? eh ma come faccio a girarti? li tenete nascosti eh tutti non sono venuti come faccio a girarti? eh la mia non tiene tanto we transfer che cazzo è un we transfer? cerca su internet we transfer io ti do la mia mail tu li carichi tutto con we transfer e dopo li scarico direttamente dai tu li messi di rigiro direttamente via mail? non ce la farai mai perché sono troppo grossi tutti da 25 non ha cagato non mi riprende eh allora non mi distrarre che è ancora freddo lui ho fatto uno o due ha pure non mi riesco però rifare rifare non l'ho visto eh stavo parlando con lui non ho visto niente rifa abbiamo fatto una prova non so se riesce ancora eh scusa Giovanni l'ha giocato punto dai che riprendo va bene noi andiamo al fiume ciao noi andiamo al fiume non stai scherzando già gli metto le corna quella di spanti dov'è no perché già se mi avvicino gli suona l'antichino metto le corna a spanti anche te le putta via quello me lo rompe sono l'unico che ha fatto quel sasso che si va a prendere lo so lo so dopo scriviamo il nome ecco così perfetta dici che è a posto no noi andiamo per quello noi ce ne andiamo per quello tanto lo farò mai di tutto e di più ma devo ripetere benzina e tanto lo girato io ma va cioè se qua è quanto cacchio c'è un chilometro sei rimasto a piedi te no io perché in teoria avevo fatto benzina poi non lo so a tutti gli ho detto che avevo fatto benzina basta ti sei giocato l'uscita al fiume arrivi lì si le palle dai che ce lo pulisco via un po' c'è c'è scendo scendo ma te sei fuori poi fatto così mananca ma dove sono andati i spazi? sono fu a bruciare la zona su, sulla rio guido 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 il gioco è tutto questo, devi fare bene questo, devi andare dritto la bene e basta non devi fermarti, se pensi a questi due qua non fai più solo la, non devi fermarti come l'ha fatto 3 moschettieri fa queste cose, noi non le facciamo non ci devi credere mi tocca andare a far la pipì un'altra volta bravo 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 bravo